Ricordiamo che in tutte le corse in programma messo in palio un lingotto d'argento per il proprietario del cavallo vincitore offerto dalla Bivans SRL. Quindi andiamo sul pesante lingotto d'argento in ogni corsa. I primi due sono toccati ad Alessandro Cocciadoro e ad Antonio Di Nardo. Questa terza corsa è un miglio per quattro anni con sedici concorrenti al via. Cittoz, nettamente il più sollecito, impegnato all'interno da Clown Regal e dal largo da Creonte Caff. Scende alla corda Cittoz su Clown Regal. Di fuori si presenta Creonte Caff. Tredici e mezzo i duecenti iniziali. Creonte Caff va su Cittoz che sembra intenzionato a dargli il via libera. Primo quarto volato da Creonte Caff in vintotto e mezzo. Ed è leader nei confronti dello stesso Cittoz che precede Clown Regal. Allargo l'avanzata di Cinderella Jett. Parata a mezza ruota da Clown Regal che vuole carpirne la scia. Seicento in quarantatré e tre. Cinderella Jett arriva ai lati di Creonte Caff. Senza però spingere a fondo. Ci arriva a gradazione. Gestisce Creonte. Ultima frazione in quindici e mezzo. Cinquantanove scarsi il mezzo miglio iniziale. Creonte Caff e Cittoz capeggiano il treno interno. Cinderella Jett a largo filata da Clown Regal. Tredici e mezzo il chilometro. Quattordici e mezzo dagli ottocento al chilometro. Per il momento Creonte Caff e Saldo Battistrada. Adesso comincia ad affondare i colpi Cinderella Jett. Tre quarti di miglio in uno ventisette e otto. Ancora un quattordici e mezzo. Fa sul serio Cinderella. Creonte e Cinderella prendono un po' di margine. A Cittoz e Clown Regal. L'ingresso in retta d'arrivo. Creonte Caff attaccato da Cinderella Jett. Sta passando Cinderella su Creonte Caff. Cinderella Jett fa un numero anche oggi. La risolve la sorellastra di Ben Gurion Jett e non solo. Mentre Creonte Caff è buon secondo a precedere Cittoz. Uno cinquantasei e sette sul mio cronometro. La media dovrebbe aggirarsi intorno all'1.12.9. 1.13 secchi. Cinderella partiva dalla seconda fila. Quindi ha fatto sicuramente meno. Da Painship e Love Me Tender. La portacolori della scuderia Le Siepi Horse Racing. Team Gocciadoro ancora in evidenza. Doppio in giornata. Sia per il training che per la guida di Alessandro. Fai una pausa. Fai una pausa. Fai una pausa. Fai una pausa. Ingenuti surrounds il��� Io.